Lui da Napoli, l'amore per la musica, per le cover, per la musica pop che è il suo motivo di vita, il ciuffo, non glielo toccate, 18 più 8, Michi Petillo, video. Musica E sulla musica di Michael Jackson termina anche l'esibizione di Michi Pedello che mi ha detto che quando ha girato questo video a Mergellina E ha detto uno, due, tre Briago!